Tu, rinnina che vai, l'umaro umaro tu, ferma sti due parole, ietari lo sospiro amare. No, non mi risponda no, l'umio bedi no, è troppo lontano, portacello e sopra il mare, che ha perduto lì, sigilli desto un cori, se stui all'occhio è lì, passa l'occhianto nonno. Appuretari, vento vaporetacello, putilus panno al lupe, ru de rosa. Piero del rosa. È un albero molto lindo che florisce in primavera. Però non mi ricordo se era la primavera di Acca o di Agia. perché ci stavano le rindine, come si dice, le rondinelle che ci parlavamo mentre stavamo al fiume a lavare la roba. con un catturo, bucinale, l'enzola e tutta la roba che si deve lavare, viste? Non era come ora. Non teníamos l'agua in casa, non teníamos gabineti, non teníamos cucina. Teníamos solo il pavimento, i muri, i materazzi di fodere di spiche e i nadamas. Bueno, sei a la bar, e era una fiesta. Molto stancante, è chiaro. Però non ci stavano ma sale, perché era la unica occasione che si trovavano i ragazzi e i ragazzi. E non era come ora. Ma si miravano dall'altro lato, sin tocarnos, chiaro. E ci mandavano i messaggi con la ritornella. C'è, chiaro che il pazzaro non mandava nada. Però si pensava di mandare lo suspiro sopra il vento. Il vento che portava le rosas del perro. De verda non erano rosas. Erano florecitas molto piccoli. E ci sembra una mescola entre margarita e orchidea. Florecitas molto leggeri, molto blanche, molto bellissime. E ci mandavano con una cancion. Giorna! Torinina Kei Bai. Torinina Kei Bai. Lo maro maro. Voi ritornella. Torinina Kei Bai. Lo maro maro. Grazie.